Oh lele, oh la la, faccelo vedere, faccelo toccar. No ragazzi dai così, non è veramente, mi mette di impararsi. Oh la la, faccelo vedere. Rullo, rullo. Creiamo anche ooooh. Suspense. La produzione di Talentuno ha scelto di premiare E la teoria di qualità hanno scelto di premiare Gio da Luigi. E la produzione di Talentuno. Oh, damn Yeah, isn't she lovely Isn't she wonderful Isn't she precious Less than one, baby Oh, I never thought Your love would be Make it warm as a leafy Isn't she lovely Red from love Isn't she pretty Still in the angels Oh, boy, I'm so happy Within heaven Oh, I can't believe What God has done As soon as he's given light to one Isn't she lovely Oh, man From love Oh, man Do-do-do-do-do-do Oh, yeah Oh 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 I mean, can't Yeah Nothing done Oh Who can see The one That's so very lovely Oh So very lovely So very lovely The death Sarà che sono un nostalgico Sarà che Stini mi tocca il cuore Ladies and gentlemen, Giotto Luigi Accompagnato da un grandissimo Andrea Varelli Fategli un applauso Allora, aspetta Dobbiamo usare questo Grazie, sì Come stai intanto? Bene, molto bene Mi sento in famiglia ormai Bello, bello questa Grazie, molto bello Grazie a tutti, davvero Allora, dobbiamo premiarlo Perché parliamo di categoria musica E ovviamente per la categoria musica Abbiamo un caro amico Che si chiama Pico Cibelli Che non so dov'è, dov'è Pico? Pico Universal Ah, sei stato bravo Pensavo mi avresti di un raro Pico Cibelli Pico Cibelli Bravi? Mi sono piaciuti Allora, auguri a tutti Questa notte è nata una stella Un grande Veramente una voce incredibile Un applauso per lui Un applauso Un applauso a Gio Complimenti Tra l'altro Ora, visto che ce l'abbiamo qui E siamo tutti in adorazione Poi le donne Costivi Si sciolgono Volevo farvi vedere una cosa Possiamo fare quella cosa Chitarra e voce Una chicchetta Che secondo me è spettacolare Ti reggo volentieri il premio Lo ritieni Lo ritieni Oh yeah hingevi, i jeri Ballate Potete ballare Potete ballare ... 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 Pica, pizza e pichi Joe De Luigi, grazie grazie, grazie, grazie mille grazie a Pico il premio te lo lascio ma lo voglio portare insieme no ragazzi dai così mettetemi impararsi vabbè l'avete voluto grazie a Pico